Questa notte ti ho sognato. Ero nel mio letto, ti sognavo. Mi sei apparso e hai detto: se facile per lei risulta dimenticare questo amore, allora mia signora non commetta oltraggio, parlando con veemenza di passione. Perché amore non si dimentica scrivendo su un taccuino, bevendo un buon vino, piangendo due notti. Ed io tra le lacrime risposi: crudele sei, amore mio, perché se tanta indifferenza ormai uccide, preferisco mille volte assai la morte. Prego pietà al nostro buon Dio, mi permetta cadere nel più profondo oblio, a vivere questa esistenza che mi logora, nemica sadica e malvagia, compiaciuta di questo mio soffrire, che le viscere lentamente mi divora. Mentre queste membra di sorreggere questo corpo addolorante sono ormai stanche. Dalle lezioni d'amore che voi mi date, io con tanta finezza esprimo: ascoltare sciocchezze non è da una dama, preferisco leggere Dante. Dopo enunciare tutte queste mie sofferenze, hai aggiunto con pacato distacco: per chi ama, sofferenza umana è lontana. Il male più doloroso arriva dall'anima. Ti guardai con rabbia, con rancore, e in risposta urlai il mio dolore. Solo colui che non ha mai amato può pronunciare cosa più atroce. Perché se è vero che l'anima soffre, ma è il corpo a soffrire dolore più amaro, non possedere il corpo dell'amato e sentirsi smembrare le carni da animale feroce.